Scorre, scorre l'acqua del fiume, linfa lenta e sicura, vita della nostra vita, come gli amori sperati, ma poi sfioriti o perduti. Quando gli occhi si affacciano in altri occhi e le mani si affidano ad altre mani, l'acqua fluisce calma e non sembra fuggire la vita. Ma ora, che solo guardi dal ponte lo scorrere della stessa acqua, capisci che il sortilegio è finito con l'illusione di aver fermato il tempo e l'amore non torna e non ritorna alla vita, null'altro da desiderare se non una durevole illusione senza domande, senza risposte, sospesi con gli occhi chiusi.